Marco, allora siamo salpati da Chioggia e mi hai portato in questo posto dove vedo delle barche molto particolari. Che barche sono? Sì, queste sono le barche per la pesca delle vongole, fagiolari, canolicchi. Ecco, la mia attività inizia proprio da queste barche, come vedi qua dietro. Io facevo il vongolaro e poi nel 98-2000 ho cominciato a fare il pescaturismo e da là è nata la mia passione per i turisti, portarli a spasso sulla laguna. E come dicevo prima fare i giri sulla laguna e poi anche su queste biciclette che vanno tanto, tutti mi chiedevano mi porti di qua, mi porti là, al momento dicevo di no, poi mi sono informato cosa mi serviva e ho attrezzato le barche per portare i turisti a fare il cicloturismo nella laguna di Venezia. Quante sono le biciclette che puoi trasportare? Le bici per trasportare sono una trentina più i passeggeri davanti, le bici le metto dietro in sicurezza. Quindi adesso tu mi porterai in mezzo alla laguna, giusto? Adesso noi facciamo il canale di San Felice, vedremo il forte San Felice un po' più avanti, attraverseremo il porto di Chioggia e ti porterò all'inizio dell'isola di Pelestrina, dove c'è l'oasi di Caroman, il villaggio marino Caroman. E che oasi è? È un'oasi protetta dove tutte le tante specie di alberi, di uccelli, vanno a nidificare tanti uccelli ed è un'oasi bellissima, l'oasi di Caroman. Oasi di Caroman, benissimo, sono molto curiosa. Ascolta, l'attività dei vongolari è ancora ovviamente presente? È ancora presente a Chioggia, hanno cambiato tante cose, hanno fatto i regolamenti, sono molto più, non diciamo disciplinati. Per esempio una volta si andava a pesca libera, invece adesso si comincia a pescare quintalato, vanno su ordinazione praticamente. Ecco. Tra l'altro io arrivando a Chioggia ho visto che c'era veramente tantissima gente, oggi era il giorno del mercato. Sì, oggi era proprio il giorno del mercato, cioè il mercato del pesce è quello tutti i giorni, ma poi il mercato della città, che non è un mercato semplice, è proprio una festa perché sia d'estate che d'inverno, d'estate è pieno di turisti, ma d'inverno è della gente del posto, è un mercato bellissimo. Grazie Marco, Grazie allora a te. proseguiamo il nostro viaggio. Verso Caroman, avanti in poppa.